dai gonzalo bravissimo gonzalo il guin pipita io come vedete ragazzi sono tifosi della juventus eh si grande tifoso guardate il guin bellissimo gol da volte vieta eccolo alla faccia di gg alla faccia di chi diceva che era un ciccione niente ovviamente a quelli che mi fanno antipatia ma ovviamente avrei scritte ragazzi no